musica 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 hai preso un fosso oh un lag da paura bravo guarda crash il gioco, crash tutto il computer tutto l'ecosistema parco parco è quale dei due marco grando oh buona proposta finchè decidi traviare lua hai visto che mi chiamava quando che se sono tre volte se vuoi settembre si è tirato lua io ua marco alzheimer aaaaaaah che sembra anche ua bianca ascolto infatti anche io non sapevo se voglio parlare con cobra cobra adesso sono fuori ecco marco facciamo un viaio tico con l'iveco e l'amico che altro camio e dammi un attimo che devo risultare le forze con cobra appena visto dentro in mente una roba se potresti fare artemio e cobra ti porta su ora mico 190 il cobrino col camietto e ti ricordi che il resto aveva un rimorchio tre assi pox porco dio che moglie compraste sai che si vedeva la manina nel video rio viniame fuori una bestemma super force erio abi abi abilita un attimo che super forze che indirisca ora avete fatto avete fatto danni sì come se prima andare avanti qua Sì Ma chi fatti il gioco li prendo o lasciare brush? Eh, dipende a cosa gli piace E mi ha detto, guarda su Steam E poi lo scopo che cosa mi piace Noi, giga Ah, buone che vi conoscete, non c'è neanche il cacchio di gioco che vi piace Buon stato film Mico, è come io un videogioco horror Survival horror Un videogioco option No, no, non ho detto entai, ho detto Ho detto un survival horror Mico, giochi completi, lista del desiderio Mica, daria pacman Fisica mia dentro adesso Non lo so Mico che lo so 24 euro Sì, guarda che certi casi ti ci vogliono, non vuole pa' fa' un livello Ora, anche la schiuma E il getto, puoi cambiare il getto E anche il mio polo ogni tanto fa schiuma L'idropolitrice puoi cambiare Anche il colore Ma che roba? Dai lo shampoo Madonna Marco dai il femmo Russi Russi Ha simboletto Oh mio Dio Ma perché sono tutti nudi che Si inchinano davanti a una foto di putti Calcano un orso Pollo Hai qualche strano modo di cercare le cose C'è putti? C'è una casa dove ballano e intanto bevono come dei deficienti? Molto bene Quanto costa? 2 euro e 30 euro Dio cazzo Qualcuno è subito? Maldio Acquista Slav Bac Ma che c'è? Oh, buono, sta a domandarti se il tuo computer rega 8000 virus Stai a domandarti se il computer rega 8000 virus dopo Aspetta che siete in 14 a parlare Ui 14 Quando ero sumi qua? Ce l'ha anche lasciato Ma farei venire qua intanto? Allora Una volta sola Alternate real Oh, Castavia Che cazzo è Castavia? Reality Castavia Sei il suca Ubbia E il mur Lasciarono per 5 anni più di va Canto senti Marco non era neanche in vita Sì, buono, che crudele E vi ha mandato anche conto da pagare a casa? Cosa fa? 20 anni? 22, 26? 21 balzacca 21 banane Sì, 21 banane No, potrei, no No, potrei, no Chi lo sa? Se cazzo sta zanzara Madonna Bisbetica E' il nostro matrimonio E' il nostro matrimonio Ma quello, dica che lei è qua su cosa o no? Vieni su TS che hanno bisogno Così assenti i nostri bei discorsi Dai, dai Celera Dai, muoviti Vieni su TS Ti picchio Non ti faccio arrivare 21 anni Vieni su TS Oh, ci ho denunciato Ragazzo Siete Disgusto Ti manca un'ora e mezza Potrei arrivare lì Ucciderti E soppellirti E venire a casa ancora Prima che scatta la mezzanotte Degli che usi il frustino Uso il frustino E poi ti dò in bocca con la polivapora Dai, dà te la mossa Dai, prendi Stiamo aspettando te Polo Dai che registriamo Che non voglio seminarmi tu in campo Eh, dai C'è Marco che aspetta te Dà te la mossa Non sta registrando per aspettare Di farti gli auguri Vedete i conti No, hanno anche bisogno Intanto che ti dicono la cosa Dopo ti fanno gli auguri Dai Ci devono credere Dati una mossa Sì, credici Credici Marco ce l'ha bisogno anche Eh, l'uovo No Oh Parla solo con me Eh? Parla solo con me Ma la cosa dici? Non mi hai chiesto dove sono stata? Cosa ho fatto? Se c'avevo un altro Se ci sono Un cazzo Vieni Ti desi messa a pestarmi il campo Mi hai chiesto perdendo il campo Eh, devo prendere la posizione Perché è straviata E devo prendere la posizione Devi dirmi Vai a casa Cerca di darmi una mano Vai a prendere la semente Vai Niente Un cazzo Un cazzo Adesso piente la semente Dissi, il nome è Franz Adesso Mi hai chiesto il mio ricordo Ah, mi sono cambiato prima Ogni volta che ti viene in tutel Il nome è Franz Cambia il nome Adesso ti temo un attimo Un video tutorial Come rimuovere il pianoforte 10 miliardi di visualizzazioni Non sono Franz Leggi, cosa c'è scritto Buldero Ma che? Sì E c'è la O finale No Ok Sì, che c'è la O finale Scrive il nome giusto Ho appena controllato È giusto Mi mette guardate per il culo Quindi Cazzo da fare Adesso Franz Bevanti questo Franz Stufo di Che lo andai in letto Dai, filmo questa puntata E non posso più Più che bisogna sussare Che se stia beccami Sella ciapo Che sta conassata A volta Finché da muore Oh, questo dio Beste mare Vai mona Stai chi in linea Eeeh Dai, te che in linea Poi femmo Che riprendemo Da Allora che c'è anche Purelli Fermo un attimo Dammi Dammi un trattore Fai Ti ha patito Mi manca Mi manca Tu non mi fai il culo Non è che con l'alto Che mi fa male Dopo Mi piste i culi Da merda Fai ogni sua bestemme E poi tu va Dio santo Oh là Mi chiedete mai di coglioni Stai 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 Aspetta Un attimo Ti attaccarei Da sola Prima Dopo Ti vengono Un colpo Su O no Ma se mette o mette un acqua super forza Mette o metto Mette o metto Dai larghi Oh besteme Guarda Mi metto che bestemare E vai Siamo davanti il tempo Madonna cicciociona Quanto puoi fare Come ti ho fatto Fa forza Mi tocca Mi tocca Mi tocca 3 2 1 No no Aspetta Aspetta Si sta affortunato Eh abilità No affortuna E con questo abbiamo concluso Grazie dell'attenzione E arrivederci E' l'hera E' l'hera